Adesso siamo arrivati qua. Ponte di Messi. Guardi, che trasparente. Posso firmare? Lolo, mi sono insegnato. F**k Serbia. F**k Serbia. Albania. Albania è bene. Albania è bene e lui parla bene italiano perché dicono che è nato in Italia quindi parla perfetto italiano. Si, io parlo italiano se ho nato in Italia. Ah, dove in Italia? Saluto. Saluto, grazie. Gabriel, buonasera! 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 Perché! Il amico fa mi disse che non sia il nome. ora è se va al capitale di Tirana, il unibus, ciao, che se valla bene